La gran fondo, le colline del Verdicchio, Massimo Marchetti taglia il traguardo in prima posizione, l'applauso anche per Piero Zizi che ottiene il secondo posto. Terminando la prova, Zivi Plast, la casacca 234, terza posizione a pannaggio del corridore Alfonso Del Rico del Zivi Plast, Parnese Vini, quindi si va a completare il podio con Marchetti, Zizi e Del Rico. Applauso continuo e costante da parte degli sportivi presenti. Andrea, Andrea.